grazie a quelli che sono venuti da fuori, da tanti anni ormai, tanti attivisti, tanti no-pontisti ci seguono in questa battaglia e l'hanno assunta come il simbolo delle battaglie in difesa del territorio e come il simbolo delle battaglie per un uso diverso delle risorse pubbliche. Quella di oggi era una manifestazione davvero molto difficile, perché oggi noi ricordiamo 37 morti e noi avevamo paura di toccare questo argomento perché nei giorni scorsi l'ipocrisia è stata immensa e il rimpallo delle responsabilità che avevamo visto subito dopo l'alluvione l'abbiamo rivista ieri. Bertolaso, Lombardo, Puzzanca, tutti quanti si rimpallano le responsabilità, ma le responsabilità vanno tutte addosso a loro. E allora noi oggi diciamo questo, diciamo che questa non è la giornata della commemorazione, questa è la giornata della rabbia e dell'indignazione per quello che non è stato fatto per salvare quei paesi, della rabbia e dell'indignazione per le risorse che non vengono ancora investite. Nei giorni scorsi siamo stati a Giampilieri, ci siamo stati per proporre questa manifestazione e per condividerla e abbiamo ascoltato le parole del rappresentante della protezione civile. Le parole sono state molto chiare: 120 milioni sono i soldi che in questo momento sono investiti per i lavori, almeno 170 sono i milioni di euro che servirebbero ancora. Ma Bertolaso nei giorni scorsi e Reina in estate, sottosegretario alle infrastrutture, hanno chiaramente detto che quei soldi non arriveranno. E allora noi diciamo una cosa molto semplice, diciamo che invece noi abbiamo vissuto un'estate nella quale il nostro territorio è stato invaso dalle trivelle che servono per la progettazione definitiva del ponte, trivelle che ci hanno fatto vedere andare nel fumo dell'azoto liquido i nostri soldi. E allora noi diciamo che questi soldi, e li ricordiamo, sono 1,3 miliardi dei fondi FAS, sono centinaia di milioni di ricapitalizzazione della Stretto di Messina, sono i 100 milioni annui di canone che RFI dovrà pagare. Tutte queste risorse sono risorse pubbliche e tutte queste risorse noi le vogliamo per la messa in sicurezza del territorio e queste risorse le vogliamo per il trasporto pubblico nello Stretto e queste risorse le vogliamo per l'acqua pubblica, queste risorse le vogliamo per la scuola pubblica, queste risorse le vogliamo per difesa dei beni comuni. Questa è la nostra battaglia. I Valsusini dicono sarà dura ma vinceremo noi, e noi diciamo sarà dura e vinceremo noi, e noi andiamo avanti e non molliamo. Adesso passerò la parola agli altri relatori, però prima mi tocca di dire una cosa. Il 12 di settembre in questa città c'è stata una manifestazione bellissima, Invadiamo lo Stretto si chiamava, era la manifestazione dei precari della scuola. Qualcuno quella manifestazione voleva confinarla dentro l'area ristretta di Piazza Cairoli, ma l'insorgenza precaria ha superato gli argini, è andata agli imbarcaderi, ha bloccato le navi, ha bloccato i binari, e questo è servito a rilanciare la questione del precariato della scuola a livello nazionale. Nei giorni scorsi è stata passata nei giornali, nei siti web, su tutti gli organi di stampa la notizia che ci sono 25 denunce per anarchici e attivisti dell'area antagonista. È una storia che noi conosciamo, lo fanno sempre, lo fanno per intimidire, lo fanno per dividere i movimenti, lo fanno per fare paura, per criminalizzare. E allora noi come Rete No Ponti diciamo una cosa molto semplice: avevamo aderito a quella manifestazione non per solidarietà, ma perché pensiamo che la difesa della scuola pubblica sia la nostra battaglia. Avevamo aderito a quella manifestazione e ci siamo andati a Piazza Cairoli, abbiamo superato gli argini, abbiamo occupato la nave, abbiamo occupato i binari. Che sia ben chiaro, noi non abbiamo paura,
Adesso do la parola al rappresentante del comitato di Capomeloro, Armando. Grazie a tutti di essere qua, noi rappresentiamo dei cittadini di Capomeloro. La nostra zona è da 3 mesi che è martoriata da queste trivelle che stanno mandando in fumo, come diceva prima, azoto liquido, che sono denari. Ogni giorno vengono sperperati decine di migliaia di euro per distruggere un territorio bellissimo. Nessuno di noi è mai stato interpellato, non ci ha chiesto mai nessuno se erano queste le nostre esigenze. Noi qua rappresentiamo un'istanza di cittadini che non hanno mai avuto l'opportunità di dire la propria su quello che ci serve. A noi non serve un ponte lì, serve, come dicevano prima Giampilieri, qualcosa da fare. Questa è la testimonianza di cittadinanza. Ricordatelo, qua noi siamo per dimostrare che non le vogliamo queste cose, vogliamo tante altre cose. Con quel 1.300.000.000 di euro si potrebbero fare delle cose veramente necessarie. Un ringraziamento a tutti i partecipanti che sono venuti da tutti i posti d'Italia. Grazie a tutti.